si è preso vai Kevin subito subito Kevin attacca subito passa Kevin passa bravo Kevin vai Kevin attaccali subito attaccali subito entra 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 attaccali subito Kevin che è tuo attaccalo attaccalo giù veloce giù veloce attaccati riprendi Kevin attaccalo subito subito dai Kevin dai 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 che si riprendi riprendi dai Kevin su che riprendi sono lì sono lì morbido adesso morbido su dai hop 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 vai così vai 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 spingi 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 ancora lanciano adesso lanciano adesso lanciano Kevin bravo subito via rilancia i piedi su subito vai cocco bravo bravo dai che sono lì li prendi si vuoi li prendi credici rilancia subito subito dritto subito falla veloce la parabolica dai molela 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 dai che sto andando bene vai così subito subito dai lanciati lanciati dai dai Kevin dai su Kevin dai che è qua è qua su su bravo bravo dai che lo prendi secondo lo prendi secondo dai su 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 dai che è qua dai che è qua dai che è qua dai credici credici ancora dai che ce la fai ce la fai ce la fai credici credici dai subito rilancia Kevin subito dai che lo prendi là dai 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 vai Kevin, vai così dai che lo prendi non mollare bravissimo, dai allunghi giù tutto adesso vai Kevin dai Kevin che è qua dai che è lì, è lì, è quello il tuo bravo Francesco, bravo si vai Kevin vai Kevin dai Kevin dai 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 bravo Kevin bravo Kevin a farci conto di